È stata una notte insonne, scuserete le occhiaie, principalmente per via di questo splendido dipinto che è stato appena recato per analisi. È un'opera a metà fra il Cristo deriso e l'Ecce Homo. Vedete, qui abbiamo Pilato sulla destra del Cristo, uno scherano grottesco sulla sinistra. È questo che lo mette a metà fra le due tipologie. È un dipinto di ispirazione e di costruzione ancora cinquecentesca. È un autore che sicuramente ha visto il Giampietrino, ha visto Andrea Solario. Ci sono echi lombardi, certamente in quella figura sulla sinistra c'è un che di bergamasco, di cremonese in questa figura grottesca, ricorda anche il Porzio, se vogliamo. Se c'è un qualcosa di colorito ligure in questo corpo del Cristo, pur essendo il dipinto ancora non pulito e quindi ancora non correttamente inquadrabile in termini cromatici. Un dipinto di assoluto fascino, c'è un che del Cigoli, c'è sicuramente, se non ce lo spostasse troppo in là nel tempo, perché andiamo più avanti di 120-130 anni, viene in mente Pietro Muttoni, Pietro della Vecchia. Vediamo, siamo appena agli inizi. La notte è passata insonne, d'altronde l'amico professor Mauro Di Vito, che saluto, ciao Mauro, sostiene che gli spiriti degli artisti morti vengano di notte a ispirarci e in questo confidiamo, terremo aggiornati. Opere come questa sono il cuore appassionato del nostro lavoro.